Nel corso del mese di giugno il calciomercato dell'Inter sembrava aver preso un indirizzo abbastanza chiaro a livello di obiettivi. Si parlava di Provedel come secondo portiere, di Palestra come esterno destro in sostituzione del partente Denzel Dumfries, di Curtis Jones come centrocampista e di Omar Solé come nuovo difensore centrale. Nel giro di pochissimo tempo, in questo momento l'Inter ha poi vissuto una serie di vicende e ora la situazione è questa. Palestra è saltato ed è finito al Chelsea. La trattativa per Provedel ancora non si riesce a chiudere fino in fondo, tant'è che qualcuno inizia a scrivere l'Inter si guarda intorno per delle alternative. La distanza con Liverpool per Curtis Jones è ampia e lo ha confermato anche il direttore sportivo Piero Ausilio nell'intervista che abbiamo anche commentato qui un paio di giorni fa e last but not least, si direbbe in questi casi, la pista Solé ora sembra essere definitivamente congelata, a beneficio però di un altro giocatore su cui l'Inter ha iniziato a lavorare in contatto con i suoi procuratori e quindi sembra aver scalzato il centrale dell'Udinese come nome primario per la difesa nerazzurra. Ne parliamo cercando di fare un pochino ordine all'interno di questo contenuto in cui vi do il ben ritrovati, amiche e amici Passione Interisti, ricordandovi di cliccare qui sotto sul tasto mi piace, di iscrivervi al nostro canale e se vi va di passare anche dal club di Passione Inter, trovate qui in alto come sempre il QR code che potete scannerizzare con il vostro cellulare. Facciamo un passo indietro e partiamo da Omar Solé, come vi dicevo, perché ve l'abbiamo raccontato spesso, è un giocatore che l'Inter seguiva e apprezzava fin da prima che arrivasse all'Udinese, quando ancora giocava nel Salisburgo, e non più tardi di un mesetto e mezzo fa circa, lo stesso Solé aveva rilasciato un'intervista, vi mostro anche l'articolo che avevamo pubblicato sul nostro sito passioneinter.com, nel quale aveva rilasciato alcune dichiarazioni non proprio, diciamo, chiare e al 100%, però facendo intendere, insomma, l'apprezzamento nei confronti dell'Inter, del fatto di poter giocare la Champions League, del rimanere in Serie A. Sembrava onestamente una sorta di preludio di un futuro nerazzurro e già ai tempi si cominciava appunto a parlare di questo interesse. Vi ricorderete, lo potete leggere anche nell'introduzione che scrissi io al tempo, in quei giorni c'era ancora il nome di Muaremovic del Sassuolo che veniva dato come uno dei primi insieme a quello di Solé. Poi pian piano Solé ha scalzato Muaremovic e adesso però, come vi dicevo, c'è un altro sorpasso in pole position, mettiamola così. Giocatore che l'Inter appunto apprezzava da tempo, trattativa che attraverso dei contatti con l'Udinese era arrivata ad un certo punto ad essere anche definita come molto vicina alla chiusura. Vi raccontavamo che alcune indiscrezioni che provenivano tra l'altro più dalla zona dell'Udinese parlavano di trattativa praticamente chiusa, accordo con il giocatore sostanzialmente trovato, distanza tra domanda e offerta che inizialmente veniva definita come colmabile, l'Inter aveva proposto circa 22-23 milioni, l'Udinese sembrava chiederne 25 più o meno, poi le cose si sono un attimino fermate lì, c'è stata anche la vicenda Palestra che chiaramente ha portato via tempo ed energie. Pian piano la richiesta dell'Udinese ha iniziato a essere descritta come in rialzo fino a circa 30 milioni di euro, fino ad arrivare a oggi, momento in cui lo stesso Fabrizio Romano, forse l'avrete letto in queste ore, ha scritto e ha parlato di un Inter che avrebbe depennato, questo è il termine utilizzato, il nome di Solé. Scelta che io francamente capisco poco, perché c'erano alcune indiscrezioni, questo è vero, ne abbiamo parlato anche nel club di Passione Inter, che sostenevano che in realtà l'Inter stesse lavorando su Solé, ma che non fosse un obiettivo e un profilo che convinceva al 100%, fin da subito, fin dai primi contatti. Però, come dicevo prima, il discorso comunque va avanti da tempo, da diverse settimane, quindi che sia, diciamo, un dubbio di natura tecnica o, come hanno detto alcuni in questi giorni, che sia di natura fisica, si è parlato di un presunto problema alla cartilagine del ginocchio, se ho ben capito, di Solé, che peraltro non capisco come sia emerso dopo tutto questo tempo, oggi senza visite mediche, senza altri consulti. Non capisco in ogni caso, ecco, perché aspettare così tanto a mollarlo per poi andare su altri nomi più apprezzati o presunti nomi più apprezzati, nel senso che comunque i contatti c'erano stati, come dicevo un accordo di massimo sul contratto probabilmente era stato raggiunto, non era stato raggiunto l'accordo finale con l'Udinese, però anche lì insomma delle telefonate c'erano state, quindi mi quadra poco a livello di tempistiche questa cosa che porti avanti per più di un mese e poi a un certo punto dici ok, no basta, non mi piace più e vado su qualcun altro. Questo qualcun altro, tra l'altro, per dare un nome, anche se forse l'avrete intuito, è Trevoh Chalobah
o Chalobah, non ho ancora ben capito come si pronunci, del Chelsea. E giocatore sul quale tra l'altro si parla in questi giorni del fatto che anche il Como abbia provato a fare un'offerta da circa 25 milioni rifiutata dal Chelsea, che infatti valuterebbe Chalobah 30 milioni più bonus più o meno. È una cifra importante, è una cifra che paradossalmente te lo farebbe costare anche un pochino più rispetto a Solé. Dal punto di vista fisico mi riallaccio a quello che dicevo un attimo fa su Solé. Anche Chalobah in carriera ha avuto i suoi problemi. Vi faccio vedere come sempre la cronaca infortuni direttamente dal sito di Transfermarkt. Questi sono i problemi che ha avuto Chalobah in carriera, diciamo nulla di estremamente grave tranne questi 163 giorni di assenza tra metà 2023 e inizio 2024, però comunque 30 giorni, 49 giorni, 32 quello più recente, da marzo ad aprile di quest'anno, quindi diciamo che anche lui non è proprio un giocatore completamente integro, o comunque, diciamo, guardando questa tabella, non ti dà, credo di poterlo dire, più garanzie sulla carta di quella che invece non ti dava Solé, che anche lui, ve l'abbiamo detto tante volte, ve la mostro al volo anche la sua se ce l'ho pronta, sì, anche lui in passato aveva accumulato diversi problemi fisici, però da quando è arrivato all'Udinese, lo potete vedere, di fatto ha saltato solo 2 partite, ha avuto un problema di un paio di 2 settimane e mezza circa agli adduttori, quindi sembrava in qualche modo aver trovato maggiore continuità. Alcuni dicono che i problemi e i dubbi che ha l'Inter sono legati anche al fatto che chiaramente l'Inter giocherebbe ogni 3 giorni perché ci sono le coppe, detto che poi comunque le rotazioni le fanno tutti, quindi se ha qualche problema si poteva anche gestire in maniera diversa. Ma a prescindere da questo, Chalobah che giocatore è? È un giocatore che per certe caratteristiche assomiglia in qualche modo a Oumar Solé, è un giocatore alto, c'è più di 1,90 m, circa 1,92 m, fisico, nazionale inglese, sta facendo anche il mondiale, anche se ancora non è sceso in campo con l'Inghilterra. Giocatore di piede destro, io direi meno duttile rispetto a Solé nella capacità, per esempio, di poter giocare anche da braccetto sinistro. Sapete che Solé all'Udinese più volte, pur essendo destro di piede, ha giocato a sinistra. Chalobah lo vedo un pochino meno a suo agio in questa eventuale situazione, anche se c'è da dire che ha iniziato la sua carriera giocando da mediano di centrocampo, un mediano strutturato, per poi essere arretrato nella zona di difesa. Questo, se vogliamo, ha un collegamento, ci pensavo prima, con Akanji, che non ha iniziato da mediano, però anche Kivu lo ha più volte definito come quel difensore che in caso di emergenza e di necessità può essere spostato nella posizione di mediano e magari negli ultimi minuti di determinate partite chiudere lì. Lo ha fatto un paio di volte quest'anno, mi pare a Verona contro il Verona, se non ricordo male. Comunque ci sono state un paio di partite in cui è stato impiegato lì e Chalobah, ecco, in passato lo ha fatto proprio come ruolo di inizio, mettiamola così. È comunque un giocatore con una buona tecnica, anche una buona velocità, pur essendo bello alto e strutturato, forte di testa nei duelli fisici, è un giocatore solido da questo punto di vista. Io ho fatto un confronto molto veloce con la piattaforma DataMB che ogni tanto vi mostriamo anche nei nostri contenuti. Mi fa sorridere il fatto che, confrontato Chalobah con Solé, lo vedete anche voi dal grafico, diciamo che non sembrano proprio 2 difensori molto simili. Uno eccelle clamorosamente nelle conduzioni, Solé ve l'avevamo raccontato, l'altro un pochino meno. Sempre Solé eccelle nei passaggi progressivi, Chalobah molto meno. Duelli difensivi invece è Chalobah che spicca nei confronti di Solé, esattamente come anche nella percentuale dei passaggi avanzati. Quindi ci sono dei punti di contatto, però non li considererei a livello di caratteristiche 2 difensori uguali, o comunque, diciamo così, non li considero 2 difensori alternativi se quello che stai cercando è una precisa idea di difensore. Ed è anche per questo che capisco poco questa lettura, nel senso che sembrano andare proprio in 2 direzioni differenti. E quindi, per carità, non è un cattivo giocatore Chalobah, attenzione, non voglio trasmettere questa idea. È un buon giocatore. Quello che non mi convince fino in fondo è questo passaggio da Solé no, allora andiamo su Chalobah. Cioè, non capisco molto la logica da questo punto di vista, considerando anche una serie di caratteristiche e di questioni laterali, se vogliamo, che però vanno tenute d'occhio. Ad esempio, vi dicevo poco fa, Chalobah sta facendo il mondiale, gioca in una nazionale che verosimilmente può arrivare avanti, ha delle prospettive di poter arrivare avanti come l'Inghilterra. Quindi quando è che poi lui
tornerebbe a disposizione per arrivare a Milano, inserirsi in una nuova squadra, in un nuovo campionato, in un nuovo paese, fare la preparazione ed essere pronto ad inizio agosto più o meno. È rischioso. Solé quantomeno non ha questo tipo di limitazione e poi è un giocatore che ha già fatto esperienza di campionato italiano. Mi dà l'idea di un difensore, comunque di un giocatore in generale, integrabile un po' più velocemente rispetto all'inglese del Chelsea. Altra cosa, la metto come seconda, ma forse andrebbe considerata subito. Solé, per come la vedo io, diciamo, avrebbe potuto accettare di partire dietro nelle gerarchie con maggiore facilità, quantomeno inizialmente. Chalobah, questa è un'altra cosa che volevo mostrarvi e ve la mostro adesso, ha, diciamo, delle prospettive differenti. Se voi andate a vedere il rendimento di quest'anno di Chalobah, 34 partite, consideriamo solo il campionato, anche se, no vabbè, campionato e Champions, 34 partite in campionato, 8 in Champions League, tanti minuti giocati, di fatto Chalobah è un titolare del Chelsea. Quindi se tu vai ad acquistare un giocatore di questo livello, pagandolo anche una certa cifra, mi viene un po' più difficile pensare che Chalobah arrivi qui e di partenza faccia la riserva. Quindi mi domando, e qui mi collego anche all'ultimo capitolo di questo contenuto, ci sono dei ragionamenti in corso su qualche nome che al momento non viene dato come concretamente in uscita, ma che potrebbe diventarlo? Sappiamo benissimo le vicende che stanno coinvolgendo Bastoni, in questo caso lascio un attimo da parte quelle fuori dal campo. Dalla Spagna da qualche giorno stanno circolando voci sul Real Madrid, con Mourinho che l'avrebbe messo nel mirino. Io da tempo, come sapete, vi dico di tenere le antenne dritte su Bissek, e lo ribadisco sempre, non ho notizie in questo senso, è più una sensazione. Bissek al momento è un titolare dell'Inter, quindi dovesse cambiare qualcosa lì, allora la logica di Chalobah avrebbe tutto un senso diverso. Non lo so, la situazione, come si dice in questi casi, è magmatica, è tutto da capire e da definire. Resto perplesso, vi dico la verità, vi do proprio un feedback a caldo per come ho preso queste notizie. Dopo aver parlato per settimane di Solé e aver raccontato una vicenda che sembrava comunque aver avvicinato Inter-Udinese, sentire oggi che Solé viene depennato senza poi una reale e concreta motivazione per poi andare su un giocatore come Chalobah che comunque delle incognite le porta, non lo so, mi lascia un po' così, mi lascia un pochino interdetto. Voglio capire, ecco, quale sia la ratio da questo punto di vista. Detto che, tra l'altro, altra cosa che vi aggiungo in chiusura, quando vi dicevo prima l'Inter viene descritta come al lavoro con gli agenti di Chalobah, ecco, spesso, tenetelo in considerazione, sono proprio gli agenti che cominciano a far circolare delle voci e delle prospettive, e non escludo che anche in questo caso possa essere nato tutto da lì. Il che non vuol dire che non ci possa essere una trattativa, però da dove nasce il discorso, da dove nascono le indiscrezioni, è sempre qualcosa che va tenuto in considerazione. Questo è quanto. Io non so se voi avete un'opinione diversa anche sul giocatore del Chelsea, vi aspetto come sempre nei commenti per sapere la vostra, poi noi saremo qui come ogni volta per raccontarvi tutti gli sviluppi di questa e di tutte le altre trattative che speriamo l'Inter riesca finalmente a chiudere prima o poi. Vi invito ancora una volta a cliccare qui sotto sul tasto mi piace, ad iscrivervi al nostro canale, poi se vi va nel club di Passione Inter, qui trovate il QR code, parliamo costantemente ogni giorno di tutte queste questioni, di queste vicende, e non mi resta altro che ringraziarvi per avermi seguito fino a qui e ricordarvi che se mi seguite in podcast lo trovate in descrizione, mentre per chi mi segue su YouTube, qui alla mia destra trovate un altro contenuto da recuperare.